Possiamo iniziare questo consiglio comunale. Buonasera a tutti. E quindi direi di passare alla nomina dei... Ah sì, la prima l'appello, scusa. Sì. Presente. È assente giustificata. Bene, nominiamo i scrutatori, quindi Matteo Piazza e Francesco Pederiva. Okay. Bene, al primo punto dell'ordine del giorno, lettura e approvazione verbali della seduta del 15 febbraio 2022. Se ci sono interventi a riguardo. Bene, allora passiamo alla votazione. Io mi astengo perché non c'ero. Ecco, non c'eri neanche tu? Ok. Bene, allora passiamo alla votazione. Chi è a favore? Ecco, l'ordine astenuto. Sindaco. Passiamo al secondo punto. Quindi qua salutiamo l'architetto Roman che è qua per illustrarci il prossimo ordine del giorno. Approvazione variante numero 4 al piano degli interventi, proposta di conto e deduzione alle osservazioni. Scusi architetto, magari se può usare il microfono perché quello uno o l'altro, quello che volete. Avevamo anche il portatile comunque. Ok, facciamo la carrellata rispetto alle osservazioni e quindi alla proposta e controduzioni. Sono pervenute complessivamente 13 osservazioni, che sono state valutate ovviamente rispetto alla coerenza con la parte strutturale e con la parte operativa. Non sono pervenute osservazioni accolte che hanno un'attinenza rispetto al rapporto ambientale, quindi alle componenti ambientali. Le passo, vedrete sempre l'inquadramento dell'osservazione, l'osservazione e la controllo-deduzione, con eventualmente poi gli estratti rispetto alla modifica normativa o cartografica o di elementi a supporto della valutazione. La prima osservazione che è pervenuta fa riferimento all'articolo 27 delle norme, in particolar modo sulla zona D1, che vediamo qua inquadrata, è stata messa una prescrizione specifica per poter permettere alle due attività di poter valorizzare a confine una sorta di struttura esterna coperta a uso magazzino, fondamentalmente valorizzando il fatto che sono vicine al confine entrambe e via dicendo. Nella norma noi avevamo proposto una serie di prescrizioni, la lunghezza massima, l'altezza e che lo spazio deve essere aperto poi sui 3 lati. Questa cosa diventa tecnicamente molto difficile perché c'è un muretto che ha altezze diverse tra i due prospicienti, però diventa impossibile tenerlo aperto. Quindi abbiamo fatto un passo indietro e le teniamo la lunghezza massima che può avere questo collegamento, l'altezza, quindi 3 metri, e che deve essere destinato esclusivamente a deposito, anche provvisorio, di merci e attrezzature. Togliamo quindi il fatto aperto sui 2 lati, quindi effettivamente la funzione di tettoia collegante i 2 edifici, molto funzionale all'attività, con il tipo di uso al suolo che ha già adesso. In questo caso l'osservazione è una rettifica puntuale di un aspetto della prescrizione e per noi è accoglibile come proposta. E non so se dobbiamo votare di volta in volta o se devo fare il giro completo. Ok, la seconda osservazione, siamo sempre in zona via Papa Luciani. La richiesta è la riclassificazione della zona D2 a zona D1 nell'ambito che vedete individuato poi nel rettangolo.
questo caso la proposta nostra è di non accogliere l'osservazione, in quanto abbiamo riconosciuto un po' lo stato di fatto dell'ambito dell'area. E fatto la coerenza rispetto anche al PAT, che noi dava quell'ambito come una delle zone vocate comunque alla media scultura e quindi comunque a un certo tipo di commercio, e data poi anche la commistione rispetto alla residenza, quindi la posizione dell'ambito, si è ritenuto opportuno non accoglierla, ritenendo in prospettiva, soprattutto per l'ambito, più sostenibile o compatibile l'aspetto commerciale rispetto a quello produttivo. Quindi in questo caso l'osservazione di classificazione da zona D2 a zona D1 viene ritenuta non accoglibile. La 3, mi hanno detto che la vedevamo in coda, quindi poi ci torno. La numero 4 fa riferimento alla modifica della fascia di dispetto stradale da 20 metri a 10 metri. Stiamo parlando della viabilità che da Colbertaldo sale fino a Soprapiana, per capirci. Qua vedete una sezione. L'osservazione in questo caso è ritenuta compatibile sia dal punto di vista della classificazione tecnico-funzionale, che può avere quel tipo di viabilità, in relazione sia al rango sia alla sezione. Quindi in questo caso, solo per questo pezzo di tratto, quindi da Colbertallo fino a Soprapiana, individuata dal punto di vista anche del tipo di viabilità, si ritiene opportuno, comunque compatibile, la riduzione della fascia di dispetto stradale da 20 metri a 10. Di fatto viene trattata come una strada extraurbana di fatto minore, ma questo è dato dalle caratteristiche tecniche che ha la strada rispetto al codice della strada. Quindi in questo caso l'osservazione verrebbe accolta. Un'osservazione successiva richiede la modifica delle norme dell'articolo 34. In questo caso chiede la possibilità di realizzazione di coperture piane in zone agricole, una cosa che al momento era non ammessa dalle norme di piano, questo ancora dal PRG previgente. L'osservazione viene accolta con una modifica, nel senso che, come vedete evidenziato in grassetto, si ammettono le coperture piane se non sotto forma di tetto verde. L'osservazione in particolare evidenziava la possibilità di realizzare un tetto piano a caratteristiche di tetto verde, dal punto di vista della sostenibilità, l'efficienza e comunque anche degli effetti che può avere rispetto all'ecologia urbana e altri elementi. In questo caso l'osservazione ci sembrava accoglibile e può essere un'opportunità per le zone agricole. L'osservazione 6 fa riferimento alle classificazioni da zona C2 a zona D1. L'ambito di oggetto di osservazione è l'ambito Unimer, in questo caso l'osservazione viene non accolta, principalmente dal fatto che l'area è ancora oggetto di accordo pubblico-privato che prevede un certo tipo di strategia nel piano, su cui il Comune ha fatto una scelta ben precisa sull'indirizzo di quest'ambito. Non riusciremo in questo momento comunque tecnicamente a riclassificarla perché saremo incoerenti rispetto all'accordo e rispetto soprattutto alle strategie di piano, quindi in questo caso la scelta di riclassificarla viene ritenuta non accoglibile. L'osservazione 7 chiede ancora una modifica alle norme, parliamo dell'articolo 7, ed è sul concetto della definizione delle distanze delle strade. L'attuale definizione parte dal presupposto che la distanza è quella della proiezione a terra degli elementi edilizi. L'osservazione chiede di prendere in considerazione non tanto la proiezione ma il rapporto di copertura, quindi la superficie coperta dell'edificio. Questo per permettere quel micro interventi di ascensore esterno piuttosto che di altri elementi aggettati che sono addizionali rispetto all'attività, che per distanza dalla strada in alcuni casi non riuscirei a fare, perché poi non vengono contemplati rispetto alla distanza che devo ottenere dalla strada. È una norma quindi che tendenzialmente non mi va a spostare l'edificio riducendo la distanza, proprio mi permette quel micro interventi in addizione con corpi che sono complementari alla funzione principale, che in alcuni casi potrebbe essere utile soprattutto nelle zone, poi pensiamo di centro storico o nelle zone più centrali. In questo caso l'osservazione viene accolta e questo comporta la riscrittura fondamentalmente quasi completa della definizione della distanza dalle strade, che vedete riportate così come adottato in alto e così come proposto in sede di approvazione nella parte inferiore. Il concetto, ripeto, quello che cambia è passare dalla proiezione verticale al concetto di superficie coperta data dalla funzione principale. In questo caso l'osservazione è accoglibile. L'osservazione numero 8 chiede il riappoggio di zona in zona agricola. Cosa vuol dire? È stata evidenziata una viabilità evidenziata dal piano come viabilità pubblica, ma che di fatto non è pubblica in zona agricola. Qua la vedete, stiamo parlando di queste direttrici che salgono verso la collina
che di fatto sono gravate da servitù, sono viabilità non pubbliche. Questo comporta che la zona agricola se le tiene all'interno e quindi passano da viabilità pubblica a zona agricola, mantenendo di fatto la funzione che hanno al momento di accesso di fatto ai fondi che vengono coltivati. Anche in questo caso, quindi l'osservazione che è una rettifica cartografica viene accolta. L'osservazione numero 9 chiede la modifica alla scheda progettuale numero 10, scheda che avevamo inserito in sede di adozione. L'oggetto è la modifica dell'accessibilità, quindi la distribuzione interna a quest'area. Noi avevamo evidenziato il margine est di accesso all'ambito, viene richiesto dal privato la possibilità di riutilizzare coerentemente la viabilità che già c'è nel margine opposto, a livello di accessibilità e anche di utilizzo poi a ciclo pedonale di permeabilità nell'ambito. Questo comporta la modifica semplicemente a livello cartografico della scheda progetto, viabilità da un margine all'altro, tenendo il fronte strada verde, il completamento con i 3 ambiti e una viabilità di penetrazione che ha carattere sia veicolare sia ciclopedonale. Questo comporta ovviamente meno consumo di suolo, un migliore probabilmente utilizzo dell'ambito e un riaggancio poi facile e lineare rispetto alla viabilità già esistente. Quindi in questo caso l'osservazione è accolta. L'osservazione numero 10 riguarda la classificazione da zona C1 a zona D2. Stiamo parlando sempre nell'ambito prossimo a quello che vedevamo prima, stiamo parlando di questa attività che chiede di essere portata in zona commerciale, quindi in zona propria rispetto all'attività già insistente sull'ambito. In questo caso l'osservazione viene ritenuta non accoglibile per questi motivi. Uno, la funzione che al momento insediata con le caratteristiche che ha è già compatibile rispetto alla zona in cui ricade, quindi la zona C1. Portarla in zona propria, secondo noi, non ritrova nelle caratteristiche dell'ambito le caratteristiche corrette. Portarla in zona commerciale dovrebbe avere comunque un'accessibilità diversa, sistemazione poi anche per i parcheggi soste che al momento non sono disponibili nell'ambito e difficilmente riesco a ricercarli all'interno di quell'ambito. Questo ci permette quindi, uno, di mantenere le caratteristiche già, due, controllarla rispetto alle caratteristiche anche di carico insediativo dal punto di vista commerciale e tenerlo compatibile come è adesso rispetto alla funzione. Un altro criterio che abbiamo sempre utilizzato era quello di evitare, per quanto possibile, i francobolli di zona, lavorare più su una zona omogenea che potesse essere riconoscibile rispetto a una funzione che è prevalente e che tenesse all'interno quelle funzioni comunque compatibili con la stessa. In questo caso l'osservazione si ritiene di non accoglierla. Importante dire, non accogliendola, l'attività rimane comunque compatibile, può comunque andare avanti come è andata avanti fino adesso e non avrebbe spostato molto la sua riclassificazione. L'osservazione 11 chiede uno stralcio di un'area verde privato. In questo caso si propone di accogliere, stiamo parlando di questo verde privato che vedete ai margini del borgo. La lettura che è stata fatta è quella di tipo tipologico, dal punto di vista anche formale, e si ritiene quel tipo di insediamento non proprio di un verde privato. Partendo dal presupposto che il verde privato deve avere certe caratteristiche anche di assetto, di impianto, riconoscibili e via dicendo. In questo caso ci sembra corretto toglierlo e quindi rimane di fatto zona agricola aggregata al borgo. Questo introduce un tema che man mano nelle varie varianti ogni tanto è uscito sul fatto che ci sono dei verdi privati che hanno criteri diversi nel territorio e che probabilmente richiederà in futuro forse una revisione più complessiva per definire cosa si intende per verde privato e quali sono le caratteristiche che andiamo a dare. Quindi in questo caso l'osservazione viene accolta. L'osservazione numero 12, in questo caso chiede lo stralcio di un verde privato. Anche in questo caso viene riconosciuta come accolta perché di fatto il contesto è urbano, urbanizzato, anche di recente poi completamento e non ha le caratteristiche formali e anche stilistiche, anche originali di verde privato. Stiamo parlando di quest'ambito, per capirci, questo fronte strada, che come vedete sopra era verde privato, viene assimilato ovviamente alla zona, essendo già tutto costruito alla zona C, è un ambito che di fatto è già superiore all'indice di zona dal punto di vista del volume esistente, quindi anche la sua riclassificazione non comporta comunque un incremento del carico insediativo rispetto a quest'ambito, però non ha le caratteristiche stilistiche o formali per essere un verde privato. Questo è un po' il ragionamento, quindi in questo caso verrebbe accolta l'osservazione. Siamo alle ultime due osservazioni, quindi allora, un attimo solo.
Faccio un passo indietro alla numero 3. Allora, siamo sempre a Colbertaldo. Viene chiesta la schedatura dell'edificio per l'inserimento di attività turistico-ricettive. Siamo ai margini dei Palù. L'area che vedete è questa perimetrata in arancione, con già una presenza di edificazione all'interno. Abbiamo valutato quali erano le alternative per accogliere questo elemento. Una via poteva essere quella dell'adeguamento UNESCO, che prevede il censimento degli edifici, ma siamo all'esterno della core zone e tecnicamente usciamo rispetto ai criteri del disciplinare. Allora abbiamo valutato l'opportunità di individuare, per quanto in zona agricola, però con certe caratteristiche, una sorta di scheda progettuale per quest'ambito, simile a quelle che avete nelle zone di espansione all'interno dei centri. Questo in attuazione sia degli obiettivi che si davano il PAT e il PAT, tra cui quello del recupero degli edifici anche verso la funzione turistico-ricettiva, anche in territorio agricolo, e l'incentivazione poi del disciplinare UNESCO come elemento di connessione tra il sistema della collina e il sistema di Palù. La scheda ha il perimetro che vedete in arancione, che è quello catastralmente individuato anche dal privato, un ambito molto esteso ma che si compone di due elementi. C'è il recupero del manufatto edilizio già esistente, con un suo potenziamento e via dicendo anche dal punto di vista della capacità volumetrica, quindi il recupero anche con la possibilità di un sedime diverso rispetto all'edificio esistente per dargli la possibilità di strutturarlo rispetto a una funzione turistico-ricettiva. L'ambito viene convenzionato e la convenzione deve prevedere sia l'accessibilità all'ambito, il mantenimento degli spazi scoperti per quanto possibile permeabili il più possibile, compresa la parte a parcheggio con l'utilizzo di superfici permeabili o semipermeabili, e il convenzionamento anche dell'attività didattica, quindi della fattoria didattica come elemento da assimilare a un'attrazione territoriale, quindi attivare con un percorso che può essere fatto con le scuole piuttosto che aperto ai cittadini, come elemento di valorizzazione del territorio, portando all'interno di quest'ambito privato, tra virgolette, una funzione anche di interesse collettivo. In questo caso quindi l'osservazione viene accolta attraverso questa formulazione di una scheda progettuale. Torniamo allora alla numero 13. La 13 riguarda sempre la modifica a un articolo di norme, in questo caso riguarda il tema della copertura di vasi vinari. Viene chiesto in alternativa alla realizzazione di una copertura così come prevista dal piano, quindi sia verticale sia orizzontale in sommità, la possibilità in alternativa di una sorta di mascheratura verde o frangisole in luogo della copertura. Quindi nei 4 lati recuperare attraverso un materiale sia verde sia comunque di mitigazione inserito anche nel contesto, capace di mitigare la visuale dei vasi binari e lavorando sui 4 lati non andare a realizzare anche la parte di copertura. La tecnica è quella che attraverso la mascheratura verticale anche in elevazione superiore ai vasi binari vado comunque a coprire, mascherare e rendere comunque inserito l'elemento produttivo, comunque funzionale dell'attività all'interno di un contesto soprattutto in zona residenziale ma anche in zona sparsa. In questo caso l'osservazione si ritiene accoglibile e va verso quello che un po' già in alcune varianti avevamo inserito in maniera come prescrizione puntuale sulla mascheramento dei vasi binari. Io credo di averle passate tutte, ditemi se sono stato troppo veloce, se sono domande sono a Se ci disposizione. sono degli interventi. Passi che il microfono. Sì, quindi potrebbe uscire adesso lui. Quindi diciamo che comunque sì, le domande erano su altri punti, insomma, una domanda sul punto 6, sulla scheda numero 6. In realtà lì c'è una convenzione in atto. Attualmente c'è una convenzione in atto che non so bene quando scada, ma credo abbia i termini molto stretti, nel senso che credo è stata fatta qualche anno fa, credo che nel giro di un anno dovrebbe scadere. L'accordo pubblico-privato sì, dovrebbe scadere tra un anno. La mia richiesta era legata al fatto che cosa succederà poi una volta sì, quando scadrà questo accordo pubblico-privato, perché adesso diciamo che questo qui è una
viene fatta la richiesta del passaggio da una zona C2 o residenziale a una zona industriale o artigianale B1. E quindi sì, volevamo sapere cosa accadrà in quel caso lì, anche perché poi sicuramente, visto che l'azienda ha fatto domanda di passare B1, vuol dire che non c'è alcuna intenzione o non si è realizzata quell'opportunità di trasferimento, per cui e quindi diciamo, sicuramente quell'accordo pubblico nominato va a scemare e non darà alcun frutto, insomma, quindi. Allora, tanto l'accordo prevedeva la clausola anche di rinnovo a discrezione dell'amministrazione, che quindi potrebbe essere riattivata prima della scadenza formale. Se non ricordo male, era 10+10, se non ricordo male, l'accordo. Questo è già formalizzato all'interno dell'accordo pubblicato ed era a scelta dell'amministrazione. Quindi questo può permettere di allungare la vita dell'accordo pubblico-privato, mantenendo le scelte fatte dall'amministrazione. Cosa succede se l'amministrazione non fa scattare questo rinnovo? Decade l'accordo, si torna tecnicamente all'estensione dell'uso precedente. Questo è evidente, perché decadendo decade anche la scelta fatta. Però è anche vero che esiste anche la commistione. A seconda di quando io vado a reiterare le previsioni che faccio nel piano, ho la vigenza che è quella dell'accordo del piano degli interventi. Quindi devo anche ragionare sul fatto che prima della scadenza, con l'ultima variante, potrei reiterare l'ambito dal punto di vista non dell'accordo, ma della previsione inserita all'interno dell'ambito e quindi mantenerla vigente come zona C. La cosa probabilmente più realistica è che cade l'accordo e torna all'estensione precedente, questo sì. Però in questo caso il pallino, tra virgolette, per come è stato impostato l'accordo, sta in mano all'amministrazione, che ha la possibilità, in maniera unilaterale, di estendere la valenza dell'accordo. E qualora non venga, non vedo la differenza tra un mancato rinnovo dell'accordo con la richiesta fatta, o c'è effettivamente differenza sulla zonizzazione, perché in realtà quell'area lì tecnicamente prima dell'accordo non era tutta, non è totalmente edificabile, comunque industriale o artigianale, era solo in parte, una parte era comunque agricola. Qui con l'accordo invece è previsto che venga passata tutta quanta come residenziale, e non ho capito se la domanda loro è quella di, diciamo, tornare alla situazione pre-accordo, insomma, oppure a una richiesta diversa. Tecnicamente loro chiedono, ho zona C2 adesso nel piano, trasformarla in zona D1. Quindi non è neanche un ragionamento, facciamo recadere l'area e torniamo indietro. Voglio una riclassificazione dell'ambito da residenziale a produttivo. Questa è la domanda. È anche vero che l'aggiornamento fatto nel piano interventi è zona residenziale. Poi c'è una sovraperimetro che è quello dell'accordo pubblico-privato, che mi dà la modalità di attuazione dell'ambito. Decade l'accordo, rimane la zona residenziale. Il ragionamento è cosa succede una volta che decade l'accordo, cadono i 5 anni del piano interventi che mantiene in vita l'ambito come zona residenziale. In quel caso, come succede in tutte le previsioni, si decade la previsione e torna indietro dopo i 5 anni di valenza del piano interventi. Quindi la sola decadenza dell'accordo non mi fa automaticamente declassare l'ambito, me lo fa declassare la vigenza del piano interventi nei 5 anni. Questo cosa permette all'amministrazione? Di avere un margine in più rispetto al periodo di rinnovo rispetto all'accordo. Ok. L'ultima domanda, ma è un po' più politica questa qui. In realtà, se c'è questa richiesta dell'azienda, forse è legato al fatto anche che c'è una necessità di fare qualche tipo di intervento, perché adesso con la schedatura di questo tipo forse sono limitati sull'intervento, sullo stabile, credo, perché altrimenti non avrebbe senso fare una richiesta. Quindi c'è qualche evidenza, oltre a fare questa richiesta, c'era una necessità da parte dell'azienda di fare degli interventi strutturali sullo stabile, sull'impianto produttivo? Sì. Perché l'accordo prevedeva il trasferimento dell'azienda dopo i 10 anni previsti, salvo le eventualmente modifiche. Quindi si prevedeva anche il trasferimento in una zona abbastanza vicina al territorio dove si trova ora,
per motivi del personale che lavorava, e quindi questo complicava un po' la vita all'azienda, perché non è facile trovare 30.000 metri di capannone o di territorio, quelli che chiedevano loro sostanzialmente in sostituzione. Quindi probabilmente loro richiedono di rimanere là sul posto, perché l'attività funziona e quindi preferiscono rimanere qua. Quindi è una decisione nostra alla fine decidere cosa pensare di fare, perché sono sempre una ventina di persone che lavorano, quindi vedremo fra 1 anno o 2, forse scadrà penso fra 2 anni questo accordo, 3 al massimo. L'ho fatto nel 2012-2013, quindi per loro sarà da decidere, trovare una soluzione per questa azienda. Difatti anche loro han detto che si muovevano alla ricerca del territorio, attività di capannoni liberi per fare questa attività, però probabilmente non sono neanche andate alla ricerca, quindi si trovano in grosse difficoltà. Può darsi che magari insistendo qualcosa succeda, però noi volevamo che l'attività rimanesse vicino al territorio di Vidoro. Sì, no, la mia domanda era un po' diversa, nel senso che adesso è classificata come zona residenziale con questo accordo pubblico-privato, quindi forse se attualmente volessero fare degli interventi strutturali sull'edificio hanno delle limitazioni, perché non possono farle. Se chiedono la modifica a zona B1, vuol dire che forse hanno qualche intenzione di fare hanno forse la necessità di fare qualche intervento, così in realtà andiamo a bloccarli sostanzialmente, anche visto che comunque non si trasferiranno, e quindi magari anche dal punto di vista qualitativo il tipo di produzione o interventi di miglioramento dell'attività non possono essere fatte, insomma. Sì, Era questa la domanda. diciamo che a noi non risulta che che abbiano intenzione di fare interventi esterni. Sappiamo che hanno fatto degli interventi all'interno, hanno un po' migliorato le condizioni di lavorazione, e ci risulta anche che sia diminuito diciamo, l'emissione all'esterno di odori o di polveri comunque. Ecco, questo sono sicuro, però dopo che intenzioni abbiano loro ancora non è prospettabile, insomma, secondo il nostro punto di vista. Sì, non ci sono evidenze, no. Vuoi chiudere il discorso? Sì, un'altra richiesta era relativa, diciamo, all'adeguamento alla legge regionale per quel che riguarda il protocollo UNESCO. Visto che in pratica dopo l'adozione di circa 7 mesi fa andiamo in approvazione, volevamo sapere se in questi 7 mesi, visto che erano emerse diverse criticità, insomma, su quel protocollo, le conosciamo e ce le siamo dette, volevamo sapere se erano state portate avanti delle azioni, delle iniziative per chiedere eventualmente una modifica o comunque per far presente queste osservazioni sorte da più parti, ecco. E si era accennato, mi pare, in quel consiglio a un incontro, però poi non volevamo chiedere qual era lo stato attuale della situazione e soprattutto se ci siano in atto delle azioni congiunte assieme a altri enti e non solamente, diciamo, delle... Ecco, sarà solo questo. Grazie. Parlo ovviamente per la parte più tecnica, più che mi compete. L'altra volta era emersa l'opportunità, successivamente a questa variante del piano di interventi, di agire anche sui regolamenti comunali come momento di discussione e di interpretazione del disciplinare tecnico dell'UNESCO, in particolare attraverso il regolamento di polizia rurale, uno strumento che poteva essere più idoneo rispetto allo strumento urbanistico, soprattutto per tutti quegli aspetti che riguardano la sfera agricola, paesaggistica, in cui il piano di intervento non ha la forza, la legittimità per intervenire. Faccio un esempio molto banale, le sanzioni piuttosto che la regolamentazione delle strade poderali o semplicemente anche della parte del mosaico culturale in collina, perché non è lo strumento più idoneo e probabilmente anche quello legittimo per fare questo tipo di intervento. Poter lavorare successivamente all'approvazione di questa variante con il regolamento, quindi passare alcuni temi dal piano urbanistico al regolamento di polizia rurale, potrebbe essere la soluzione più corretta
ma perché c'è un'apertura dal punto di vista disciplinare tecnico che ammette comunque una specificazione maggiore a livello comunale, date le caratteristiche anche di singoli territori, a livello di regolamentazione, quindi non l'istrumento urbanistico. Quindi il regolamento urbanistico ci serve perché formalmente è l'adempimento al disciplinare tecnico. Poi esiste un secondo aspetto che è quello dell'esplorazione tecnica all'interno del disciplinare tecnico, che può essere fatta attraverso regolamento. Questo secondo me è il percorso che il comune, come si diceva l'altra volta, approvata questa variante, può iniziare a fare per poter fare probabilmente sia un salto di scala e un salto poi anche di tematiche su cui poter lavorare. Consiglio mio, ma vale fino a un certo punto, è l'incontro anche con alcune associazioni di categoria, che diventa fondamentale la parte agronomica, la parte anche economica rispetto a alcuni investimenti che possono essere fatti nel territorio, può diventare un canale, un percorso che anche nelle altre amministrazioni con cui ho parlato, mi sono intrattenuto e via dicendo, ho sempre consigliato, perché diventerà sempre più il metodo con cui poter valorizzare il tema dell'UNESCO, indipendentemente dalle varianti o altro. È un percorso, come tale richiede l'attivazione di una serie di canali di comunicazione, di coinvolgimento che non stanno dentro un strumento urbanistico, stanno fuori. Il piano urbanistico ci serve per avere la conformità rispetto a quegli aspetti e poi dovete trovare quali sono le leve, gli strumenti, soprattutto regolamentativi, insomma è la parte più importante per poter specificare in maniera più locale gli aspetti del disciplinare, che ovviamente fatti in maniera generale comprendono ambiti comunali molto diversi tra di loro, che non possono essere messi insomma, a confronto e utilizzati nella stessa maniera. Però c'è un'apertura a questo punto di vista. Il regolamento di polizia rurale diventerà effettivamente lo strumento fondamentale da qua in poi per andare a specificare tutti quegli elementi di incongruità o di difficoltà che il disciplinare tecnico pone ai comuni. Però diventa un'opportunità, non tanto il momento per superare certe criticità, ma da quelle partire per poi fare effettivamente una scelta di sviluppo del territorio. Sì, volevo dire che ovviamente fare la domanda della Ok, interpreto la domanda tua anche in questo senso. Noi ovviamente partecipiamo a tutte le riunioni che fa sia l'associazione UNESCO, sia con gli altri comuni, sia sia col GAL, sia con l'IPA. Concordo quasi col dire che per un motivo o per un altro il procedimento è abbastanza lento perché si sente dire già siamo pronti, però andiamo avanti, però devo dirlo lentamente a mio avviso. Ecco. Comunque noi partecipiamo e ci adeguiamo ovviamente di conseguenza a tutto quello che viene recepito sia dall'associazione UNESCO e sia da tutti gli altri comuni interessati. Insomma, ecco, grossi passi non sono stati fatti negli ultimi 6-7 mesi, come chiedevi tu, insomma, ecco. Comunque speriamo che adesso, visto che anche questo rallentamento dell'epidemia e quindi queste cose ci portino a seguire un passo più spedito nella questione, insomma, ecco. Volevo chiedere qualche minuto per accordarci, perché pensavamo fosse una votazione unica, invece così è. Quindi devo un po' cambiare le... Grazie.
Intanto grazie architetto della sua preziosa collaborazione e quindi a presto. Non la mando via, se vuoi rimanere può rimanere. Bene, allora riprendiamo e do la parola al segretario per la chiamata. Sì, allora votando osservazioni per osservazione abbiamo l'osservazione numero 1, proponente Piazza Sergio, oggetto modifica NTO articolo 27. Quindi chi è favorevole? Astenuti nessuno e contrari nessuno. Ok. Poi abbiamo l'osservazione numero 2, proponente Possamai Marco. Mirko. Ah no, Marco. Ah, ecco perché gli avevo chiesto qual era. Mi aveva detto che c'era un errore, ma non avevo capito quale. Riclassificazione a zona di 2 a zona di 1. Questa è una richiesta che non viene accolta. Si propone il non accoglimento della richiesta. Quindi chi è favorevole? Quindi astenuti nessuno e contrari nessuno. Ok. La terza la spostiamo alla fine, quindi osservazione numero 4, proponente Tormana Diego, modifica fascia di rispetto stradale, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è a favore? Astenuti e contrari nessuno, unanimità anche qui. Numero 5, proponente Tormana Diego, modifica NTO all'articolo 34, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Unanimità, quindi contrari nessuno e astenuti nessuno. Numero 6, proponente Di Maio Roberto, riclassificazione da zona C2 a zona D1, si propone il non accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, quindi unanimità. Proponente la numero 7, Agnoletto Giampietro, modifica NTO articolo 7, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuti nessuno, contrari nessuno, quindi unanimità. Proponente numero 8, Bisol Carlo, riappoggio di zona agricola, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole?
contrari nessuno, favorevoli, scusate, astenuti nessuno, quindi unanimità. Numero 9, Fornaser Giuseppe, modifica scheda progettuale numero 10, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, quindi unanimità. Osservazione numero 10, proponente Albio SRL, riclassificazione da zona C2 a zona D1. Si propone il non accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, quindi unanimità. Undici, proponente Fusone Andrea Marino, stralcio verde privato, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuto e contrari nessuno, quindi unanimità. Ok. Numero 12, Fornaser Marina, stralcio verde privato, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, quindi unanimità. Ok. Adesso sì, posso dire? Quindi torniamo indietro al numero 3, proponente Società Agricola Mas Bianchette, schedatura edificio per attività turistica ricettiva. Si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Contrari e astenuti nessuno, quindi all'unanimità. E l'ultima, che è la numero 13, sempre Società Agricola Mas Bianchette, modifica NTO articolo 27, si propone l'accoglimento della richiesta. Chi è favorevole? Contrari? No, non solo. Tutti favorevoli, quindi astenuti e contrari nessuno. Ok, adesso può rientrare, si fa una votazione finale. Quindi così, allora passiamo alla votazione finale. Chi è favorevole? Astenuti? Contrari? Nessuno. Immediato. Che ha la locazione, tutto il procedimento. Ok, bene. Quindi a posto così. Allora, passiamo al punto numero 3, adesione al piano di azione per l'energia sostenibile e il clima PAESC. Qui andiamo ad approvare, quindi a dare l'adesione all'adesione quindi al piano di azione dell'energia sostenibile e il clima PAESC. Salve. Allora, nel 2016 mi pare, noi abbiamo dato adesione al patto di sindaci per il clima e l'energia. Allora, a quel tempo era chiamato PAES, poi è stato aggiunto la C finale, PAES, perché vuol dire che non solo per l'energia sostenibile, questo piano non è solo per l'energia sostenibile, ma anche per il clima, visto il cambiamento del clima, climatico, dell'andamento climatico. Allora, così in sintesi, questo è quello che è stato fatto allora anche a quel tempo e adesso aggiornato con questo famoso patto dei sindaci. Quindi l'adattamento, le azioni intraprese per anticipare le conseguenze avverse del cambiamento climatico, prevenire o minimizzare i potenziali danni o valorizzare le opportunità che potrebbero scaturirne. Cambiamento climatico, qualsiasi cambiamento del clima nel corso del tempo dovuto alla naturale variabilità o imputabile all'azione dell'uomo. Inventario delle emissioni, quantificazione della quantità di gas serra, CO2 o CO2 equivalente, emessa a causa del consumo energetico del territorio, di un firmatario del patto di sindaci durante un anno specifico. Consente di individuare le principali fonti di emissioni e i rispettivi potenziali di riduzione. La mitigazione.
le azioni intraprese per ridurre le concentrazioni di gas serra rilasciati nell'atmosfera. Relazione del monitoraggio, documento che i firmatari del patto di sindaci si impegnano a trasmettere ogni 2 anni dalla data di presentazione del proprio piano d'azione per l'energia sostenibile e il clima, che delinea i risultati intermedi della sua attuazione. La relazione ha l'obiettivo di verificare il conseguimento degli obiettivi previsti. Le opzioni adattamento senza rimpianti, attività che offrono vantaggi economici e ambientali immediati, sono utili in tutti gli scenari climatici plausibili. Prosumatori, consumatori proattivi che oltre a consumare energia si assumono anche la responsabilità della sua produzione. La resilienza, la capacità di un sistema sociale o di un ecosistema di assorbire i fattori perturbanti mantenendo le stesse modalità di funzionamento di base e la capacità di adattarsi allo stress e al cambiamento climatico. Valutazione del rischio e della vulnerabilità. Un'analisi che determina la natura e la portata del rischio prendendo in esame i potenziali pericoli e valutando le vulnerabilità che potrebbe costituire una minaccia potenziale o nuocere a persone, beni, mezzi di sostentamento e all'ambiente da cui essi dipendono. Consente di individuare le aree di criticità, fornendo così informazioni per il processo decisionale. La valutazione potrebbe prendere in esame i rischi correlati a inondazioni, temperature estreme, ondate di calore, siccità e penuria idrica, tempeste e altri eventi climatici estremi, incremento degli incendi boschivi, innalzamento del livello del mare ed erosione costiera, laddove di pertinenza. Rischio, probabilità di conseguenze dannose o perdite in termini sociali, economici o ambientali, quindi ad esempio i decessi, condizioni di salute, mezzi di sussistenza, beni e servizi, che potrebbero colpire una specifica comunità o società particolarmente vulnerabile in un periodo specifico in futuro. Il piano d'azione per l'energia sostenibile e il clima, documento fondamentale in cui i firmatari del patto di sindaci descrivono come intendono tradurre in pratica gli impegni assunti. Definisce le azioni per la mitigazione e l'adattamento posti in essere per conseguire gli obiettivi, unitamente alle scadenze temporali e alle responsabilità attribuite. La vulnerabilità, il grado in cui un sistema è esposto agli effetti avversi del cambiamento climatico, tra cui la variabilità del clima e gli eventi climatici estremi, il contrario di resilienza, ed è incapace di farvi fronte. Ecco, quindi in sostanza questa qua è un po' la sintesi di cosa consiste questo patto dei sindaci. Noi se questa sera diamo l'adesione, noi come sindaci in pratica abbiamo il dovere di comunicare ogni 2 anni, al massimo ogni 2 anni, può essere anche ogni anno, l'andamento, le criticità dei rilievi che verranno fatti durante, diciamo, questo periodo tramite ARPAV, tramite provincia, e quindi queste verranno fatte delle schede in cui verranno presentate e adeguate in rotazione ogni 2 anni in pratica. Ecco. Poi non riguarda solo quindi le emissioni, riguarda anche le criticità climatiche. Perché se avremo delle inondazioni andremo a vedere dove ci sono delle zone o dei siti in pratica che possono essere soggetti a queste calamità in pratica. Ecco. Difficile adesso prevedere così su 2 piedi quale sarà la zona, quale sarà il sito che magari è più debole in questo senso. Però diciamo ci proponiamo di adeguarci, come dicevo prima, al massimo ogni 2 anni, fare delle schede in base a dei rilievi che verranno fatti appunto tramite anche ARPAV o comunque chi di dovere, insomma, ecco, provincia e anche regione a questo punto, insomma, ecco. Poi noi in precedenza avevamo dato già un incarico
ancora da quando si è parlato prima del PAES, abbiamo dato anche degli incarichi a uno studio che si chiama T0, quindi loro hanno già fatto degli approfondimenti e quindi i loro studi sono già depositati nell'ufficio tecnico in pratica. Ecco, questo sostanza questo contratto di sindaci. Sì, volevamo in merito a questo punto chiedere, siccome è da alcuni anni che il Comune aderisce al PAES prima, PAESC adesso, e appunto è prevista questa relazione biennale di quali sono stati i risultati, no, ottenuti, capire, in parte è anche già stato risposto, quali sono stati i risultati ottenuti in questi anni e quali sono le intenzioni un po' per il futuro, al di là dei rilievi di ARPAV o... Sì, diciamo che adesso io non ho le schede qui, non le ho viste, quindi non, so che c'è qualcosa depositato nell'ufficio tecnico. Diciamo che finora non si è fatto un granché. Adesso pensiamo di attivarci più allertamente e quindi di attivarci in tal senso, insomma, ecco. Proprio dopo adesso questi ultimi 2 o 3 anni, causa anche la pandemia, non ho più visto neanche i sondaggi fatti comunque noi siamo sempre in contatto con la provincia, anche con l'inquinamento atmosferico dovuto al traffico. Ci sono già delle centraline fisse, ci sono delle centraline mobili in cui vengono piazzate in alcuni periodi dell'anno anche nel nostro comune. Esempio, vicino alla Casa degli Alpini, è stato fatto vicino alle scuole elementari, proprio nell'adiacenza delle scuole elementari, e anche in zona industriale. I dati sono stati inviati all'ufficio tecnico. Adesso io non ho qui presente queste schede o questi dati, insomma, che se interessati rivolgetevi pure all'ufficio tecnico che vi darà questi dati, insomma, ecco. Dico, dall'inizio a oggi non è stato fatto un granché, perché ho visto anche, appunto, che dicevo prima, che l'incarico che è stato dato a questo studio T0, inizialmente avevano fatto così, poi magari un po' tra cambiamenti d'ufficio, tra queste cose, magari è stato un po' accantonato questo discorso. Comunque, d'ora in poi mi riprometto di riprendere in mano la situazione e di proseguire, come detto prima, per fare questo monitoraggio ogni 2 anni, al massimo ogni 2 anni, insomma, e di questo sarete informati sicuramente. Sì, il discorso era un attimo anche al di là dei rilievi un po' ampio, visto che ad esempio il Comune con gli impianti fotovoltaici che sono presenti, Esatto, anche in questi termini si pensava un attimino, oppure le scuole elementari che funzionano con un impianto a pellet per il riscaldamento, si cerca un attimo di... È cipato. Sì, cipato, sì. Quello era un po' il senso magari della domanda, capire se c'erano per il futuro altre intenzioni volte a fare interventi su questo genere di... Di impianti fotovoltaici ci sono su più i mobili dei comunali, no? Sopra la scuola elementare c'è un impianto solare, no? Non è fotovoltaico, però anche fotovoltaico, sì, ecco. E comunque quello là è un po' da rivedere, perché adesso stiamo già occupando, non funziona benissimo questo impianto. Comunque è già stato dato un incarico tramite il CIT anche di vedere un po', di fare questa manutenzione di questo impianto. Poi polifunzionale fotovoltaico, magazzino comunale fotovoltaico, il CARD, sì, ma quello è un po' più, non ci riguarda come amministrazione, e comunque questi qua ci sono. Riguardo al cipato per il riscaldamento delle scuole, ovviamente là l'abbiamo messo, è funzionale e è a norma, cioè ci sono le certificazioni per le emissioni, se intendi dire quello, per le emissioni sull'atmosfera è tutto certificato e quindi siamo nella norma, insomma, ecco. Se intendevi questo. Boh. Un altro intervento. Dicevo che il PAES è un piano d'azione, quindi
il sindaco e l'amministrazione lo firmano, ma vuol dire un impegno da parte dell'amministrazione di migliorare la situazione attuale. Quindi non solo monitorare, quindi bisogna migliorare, perché l'obiettivo è quello di ridurre l'inquinamento, di ridurre il cambiamento climatico e quindi ci sono una serie di paletti e di obiettivi da raggiungere. Per raggiungere questi obiettivi bisogna fare un piano, questo infatti da qua il nome, fare un piano e fare degli interventi. Quindi l'ottica è questa, nel senso che ok, io nei 6 anni interventi in questo senso in realtà ne sono stati fatti, dall'impianto da illuminazione LED del stradale, in realtà va in questo senso, perché consumo meno energia, produco meno CO2, quindi ce ne sono stati fatti vari tipi di intervento, quindi, però anche in questo caso, diciamo, io firmo oggi, rinnovo questo piano, devo rinnovare anche le azioni, quindi devo avere anche idea, non solo firmo e rendiconto e aspetto che l'ARPA venga a rendicontare, devo dire ok, faccio degli interventi volti in questo senso qui, interventi sia pubblici, quindi io amministrazione, sugli edifici pubblici, sulle strutture pubbliche, eccetera, ma anche, diciamo, l'amministrazione dovrebbe anche fare degli interventi verso il privato, nel senso che magari anche solo, non sto parlando di contributi, ma anche solo, diciamo, incentivare, ma anche solo con l'informazione, piuttosto che con azioni. Sì, sì. Sì, no, ma da quello che ho capito... Sì, infatti... Questa è un'azione sul privato a livello di informazione. Sì, forse non l'ho letto, ma abbiamo l'intenzione di incentivare sì, questi anche da parte del privato, non solo negli immobili pubblici, ma anche, oppure sulle cose pubbliche, però anche attraverso i privati. Forse l'ho saltato, adesso so che lo dovevo dire comunque, no? Di dare degli incentivi, anche incentivi non nel senso di pubblicare e di fare anche pubblicità a questi incentivi che possono capitare, come diceva l'assessore prima, anche ieri nella spazio riservato Asco Trade era là un gazebo in cui promuovevano per esempio gli impianti fotovoltaici, ecco, ai privati e le aziende. Sì, no, infatti la mia osservazione è il fatto che, a parte leggere il testo, è un impegno, detto questo impegno, l'impegno è di fare delle azioni, quindi oltre a fare questo devo avere anche io un progetto per i prossimi 2 anni di fare alcune azioni, una è questa che è appena stata fatta e di farne altre. A questo punto ho 1, 2, 3 azioni e nel 2050 dovremmo essere... nel 2030 è previsto di raggiungere almeno il 40%, no? di queste soluzioni e nel 2050 di arrivare all'85-90%. E quindi bisogna, cioè, non è solo firmo, ma mi impegno e quindi progetto, programma, insomma. Diciamo, e per questo siamo favorevoli noi in questo senso, nel senso che siamo favorevoli alla firma, ma siamo favorevoli anche a una programmazione a lungo termine in questo senso, insomma. Un gran numero di adesioni a richieste quindi insomma quello che è stato proposto ieri ha avuto un bel riscontro. Bene, quindi passiamo alla votazione se non ci sono altri interventi. Chi è favorevole? Contrari, astenuti, nessuno, quindi unanimità. Passiamo al punto numero 4. Ratifica deliberazione di giunta comunale numero 12 del 22/02/22 a oggetto variazione numero 2 di competenza e cassa dal bilancio di previsione 2022-2024, esercizio 2022. Relaziona Albino Coriali. Sì, abbiamo... Noi l'anno scorso abbiamo valutato alcune sul nostro territorio alcune criticità, quindi abbiamo fatto ancora una richiesta alla Regione di un contributo per interventi su strade comunali in caso di frane e roba del genere, o cedimenti. A fine anno è uscita dalla parte del Ministero degli Interni il bando regionale è andato a vuoto.
quindi non abbiamo avuto niente. A fine anno è uscito il bando del Ministero degli Interni, ci ha dato pochissimo tempo per farlo, comunque ci siamo riusciti e abbiamo individuato la strada del Castello. La strada del Castello presenta circa 4 punti critici, anche perché ci sono dei muri a secco, quindi stanno cedendo, si vede visivamente che stanno cedendo, quindi anche l'asfalto si sta muovendo. Quindi abbiamo incaricato uno studio di ingegneria per fare una valutazione di questi punti e abbiamo previsto una spesa di circa 90.000 euro, compreso progettazione e quant'altro. Quindi questa variazione di bilancio si parla di 90.000 euro in entrata e 90.000 euro in uscita. È un bando, quindi non sappiamo ancora se ci andremo dentro, però intanto partecipiamo e vediamo di riuscire a farcelo. È importante perché la strada del Castello è importante per noi, per il territorio. Oltre che la chiesa c'è il monumento ossario, quindi abbiamo dato valore anche sulla richiesta del bando allo scopo di questa riparazione di questa strada che è importante per noi, per il territorio. Quindi speriamo bene soltanto che si riesca a avere questo finanziamento. Come prima domanda, se il finanziamento dovesse arrivare, quei 90.000 euro permettono di coprire tutte le criticità, di affrontarle e eliminarle, o comunque rimarrebbe ancora magari qualcosa per il futuro? Secondo le nostre progettazioni, i 4 punti che abbiamo individuati sono coperti sicuramente. Dopo abbiamo cercato anche un po' di stare un po' larghi, perché sicuramente c'è un punto abbastanza lungo, 30-40 metri, quindi sarà magari qualche magari sorpresa, però sicuramente è coperto. E abbiamo individuato tutti quelli fattibili, quelli che presentano dei rischi, sostanzialmente sì. È stato l'ingegnere Cavallin di Montebelluna che ha fatto l'intervento a progettazione ancora l'altra volta con i lavori che micropali. Quindi era a conoscenza anche di vari problemi. Il problema più grosso era verso la fine, dove è caduto l'albero che ha stravolto anche un po' il muro, quindi diciamo bisogna fare un intervento in quel punto e anche in altri punti molto critici. Sì, un'altra richiesta di chiarimento era in merito al bando, nel senso il comune partecipa per ottenere tutti i 90.000 euro o è prevista una quota eventualmente di partecipazione da parte del comune? Noi abbiamo chiesto i 90.000 tutti quanti, dopo vediamo che quota, se ce lo danno, che quota ci arriverà. Quindi sul bando non era previsto la richiesta di percentuali, perché di solito fanno un bando in varie percentuali, ti danno anche il punteggio. In questo caso non era previsto, però noi abbiamo chiesto tutto e dopo vediamo cosa succede. Quindi speriamo almeno una buona quota, questo sì. Allora, per quanto riguarda la ricerca dei contributi, era uno dei punti cardine del nostro programma elettorale, cioè proprio cercare di massimizzare le risorse comunali attraverso la ricerca di contributi e partecipazioni a tutti i bandi possibili che uscivano, per cui siamo comunque sempre favorevoli alla ricerca di contributi. Poi non si sa che non sempre va bene, ma se non si partecipa e se non si prova mai si otterranno. La strada del Castello sicuramente ha dei punti di criticità, quindi va comunque, prima o poi bisogna comunque intervenire, quindi siamo favorevoli alla richiesta di contributi e poi sì, quel che verrà, sì, con quel che arriverà si farà, insomma. Bene, allora se non ci sono altri interventi passiamo alla votazione. Chi è favorevole? Contrari, astenuti, nessuno, quindi unanimemente. Passiamo al punto numero 5, approvazione e convenzione tra gli enti locali della provincia di Treviso, ex articolo 30 del decreto legislativo numero 267 del 2000 per l'attuazione del progetto di cui al Porfest Veneto 2014-2020, asse 2,
DGR Veneto numero 557 del 5/5/2020, bando Agire per la cittadinanza digitale. Relaziona l'assessore Gianna Vidori. Sì, questo è un altro bando andato a buon fine. Praticamente si tratta di un adeguamento a norma di legge. Stasera approviamo la convenzione, dando quindi mandato alla provincia, che si è fatta capofila per 28 comuni, di partecipare a un bando regionale per avere insomma dei contributi europei atti all'adeguamento dei sistemi software sostanzialmente. Per noi è un'opportunità in quanto il server che abbiamo è datato, è del 2014, era anche fuori garanzia ormai e pertanto in procinto comunque di essere sostituito. Erano state adottate infatti delle misure preventive di sicurezza. Per noi al momento insomma è un'opportunità, la gestione verrà fatta gratuitamente fino al 31/12 da Ascot TLC, che ha vinto l'appalto, e comporta per noi insomma una serie di vantaggi, sia da quello economico, sia da quello di sicurezza, ma anche di incombenze da parte del personale nostro, nel senso che accentrare comunque tutti i dati è per noi insomma anche una garanzia di sicurezza, ecco. E quindi niente, approviamo la convenzione. Una domanda. Il primo anno è gratuito, fa parte del bando, quindi non c'è costo per l'amministrazione, quindi anche la migrazione è a costo zero. Gli anni successivi c'è già un canone, c'è già previsto una... Allora, per gli anni successivi non si sono ancora espressi. Abbiamo fatto fare comunque dei preventivi da vari altri organi competenti, insomma. Ci sono dei preventivi che si aggirano dai 3 ai 4 mila euro per la gestione annua. Adesso valutiamo, non è detto però, e questo però sarà da vedere, che la provincia rinnovi comunque delle convenzioni o comunque si faccia di nuovo insomma capofila per portare avanti delle proposte. È chiaro che se ci sono delle proposte da parte di 20-30 comuni, magari riusciamo a portare a casa dei costi di gestione anche più competitivi, insomma, sostenibili. Un'altra cosa, visto che il data center nostro qui è abbastanza, appunto, quel server lì era datato, anche il centralino è molto datato, diciamo, viene migrato tutto quanto, migriamo in cloud anche il centralino, che attualmente con le nuove tecnologie e con la possibilità di portare in cloud i centralini e con lo smart working, in realtà ci sono delle tecnologie e delle opportunità molto convenienti, soprattutto per chi lavora da casa. Sì, esatto. Allora, questo permette appunto la possibilità di lavoro in smart working a tutti i dipendenti, il trasferimento adesso in cloud. Per quel che riguarda il centralino, non mi risulta sia compreso in questa migrazione, può essere però eventualmente presa in considerazione o prevista la migrazione prossima, insomma. Grazie. Faccio una dichiarazione di voto, tanto, però sì, le domande sono finite. Diciamo che attualmente questo è appunto un progetto che è portato avanti dalla provincia, ed è un'ottima iniziativa. Diciamo che è da un po' di anni che stavano lavorando in quel senso lì, che stavano spingendo perché venisse portate, diciamo, esternalizzate i data center dei piccoli comuni, portati in cloud o sui data center un po' più strutturati che danno maggiori garanzie, e questa azione va in questo senso. Qui noi l'avevamo già precedentemente fatto con la posta elettronica, che è stata comunque sulla Ascot TLC, piuttosto che non il portale, che è stato utilizzato quello MyPortal della regione, quindi tutte azioni volte all'esternalizzazione e al portare il tutto su dei data center strutturati, insomma. Diciamo, oltre a questo c'è anche poi un obbligo di legge, perché l'amministrazione non può neanche comprare attualmente, non potrebbe neanche comprare un nuovo server, quindi è obbligata per legge a andare in cloud. Diciamo che una cosa, ma non è una critica fatta dal comune, perché ha fatto bene partecipare al bando, diciamo che mi aspettavo, visto che ormai i data center sono di un certo livello, abbiamo tecnologie talmente a disposizione
di un certo tipo. Abbiamo dei cloud molto grossi, tipo che fanno a livello internazionale, magari piuttosto che fare le singole piccole province, che sono, mi verrebbe da dire che magari poteva farsi carico direttamente la regione e fare un bando complessivo e per fare maggiore massa critica. Credo si andrà in questo senso qui, nel senso che intanto sì. Infatti non è una cosa detta al comune, diciamo che alla fine risposto lì e do un unico data center e ho dei costi migliori. Dopo capisco che mettere assieme già 95 comuni, ne hanno partecipato 28 e mi aspetterei, non dico 95 ma 94, diciamo che dopo è una cosa fisiologica, nel senso che adesso magari noi entriamo perché abbiamo il server vecchio. Se chi ha comprato 2 anni fa il server nuovo, magari adesso non gli conviene, magari fra 2 anni gli converrà. Quindi sarà comunque un processo che va in quella direzione, anche perché non ci sono all'interno del comune e dei comuni piccoli, anche medio piccoli, non ci sono le competenze per gestire un data center a livelli a norma di legge, per cui quindi siamo favorevoli a questo processo. Non ci sono altri interventi, quindi passiamo alla votazione. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, quindi unanimità. L'immediata eseguibilità, quindi chi è favorevole? Come prima, quindi unanimità. Passiamo all'ultimo argomento. Regolamento comunale per la disciplina del canone unico patrimoniale di occupazione del suolo pubblico e di esposizione pubblicitaria del canone mercatale modifica. Nell'ultimo consiglio era già stato approvato questo regolamento in pratica. Era solo stato un po' tralasciato il discorso che è venuto fuori adesso recentemente dei posteggi mercatali durante la fiera di San Giuseppe, quindi che sono, adesso non mi ricordo più come si chiamano, quelli, sì, sono ambulanti, però temporanei, ecco, sono per le occupazioni temporanee. Quindi vorremmo integrare, questa è una modifica sostanzialmente a quello che avevamo già approvato nel consiglio precedente, introduciamo anche questi ambulanti che occupano questo suolo in tempo temporaneo, inseriamo anche loro in modo di dar modo anche a loro di avere la riduzione del 50%, perché se no, se attiviamo la tariffa come era prima, pagherebbero uno sproposito. Quindi anche per incentivare un po' la venuta di questi ambulanti presso, adesso per esempio per San Giuseppe e così, diamo questa possibilità di avere la riduzione come a quelli dei mercati e a quelli che occupano solo i pubblici in genere, insomma, ecco. Quindi è solo una modifica e quindi se siete d'accordo, cioè adesso se ci sono interventi, vedete voi, insomma. No, solo una dichiarazione di voto, cioè che siamo favorevoli visto che si tratta di un'integrazione che va a colmare una mancanza sul regolamento e che comunque va incontro agli operatori del mercato in un momento in cui non è così facile, quindi non sono momenti molto facili, quindi ben venga, insomma. Va bene, se non ci sono altri interventi, passiamo alla votazione anche di questo. Chi è favorevole? Astenuti e contrari nessuno, immediato anche qui. Sì. Facciamo. Avete la fiera breve? Sì, è in corso già. Ieri. Con l'effetto retroattivo. Quindi passiamo anche all'immediata eseguibilità, quindi chi è favorevole? Ok, tutti favorevoli e quindi bene, vi ringrazio e se non... Posso una domanda? Al solito domandavo qualcosa riguardo il Covid. Purtroppo pensavamo di 2022 di smarcare il Covid e far festa e abbiamo un problema ancora più grosso qui vicino a noi, insomma, volevo capire. Adesso ne abbiamo 2, sì. Abbiamo ancora le mascherine e anche peggio. Volevo chiedere se
è arrivata qualche richiesta da parte appunto di partecipare o comunque di dare solidarietà o di accoglienza di profughi, oppure se sì, come sta andando, cioè, che richieste sono arrivate al comune in questo senso? Sì, allora, richieste al comune vera e propria è stata quella in prima istanza, la prima settimana da quando è scoppiata questa guerra in pratica, no? L'abbiamo accolta subito, fatta da un residente ucraino, di nazionalità ucraina, marito e moglie, in pratica di 2 coniugi, e ci hanno chiesto subito, perché loro avevano il contatto diretto e avevano il modo di far pervenire subito quello che si raccoglieva nell'immediato presso la Croce Rossa in Polonia. Quindi arriva questa merce che noi abbiamo raccolto in comune, no? tramite il comune, è andata subito a destinazione in pratica, tramite loro o comunque loro collaboratori. E allora la prima settimana appunto abbiamo fatto questo. Ci sono state delle grosse donazioni, in particolar modo di farmaci, e in particolar modo ci avevano indirizzato anche loro su questo tipo di materiali. Quindi farmaci, quelli che erano possibili avere, diciamo prodotti per i bambini, per i piccoli, diciamo dai pannolini alle creme, tutte quelle cose là che sono utili per i bambini, e in particolar modo questo, e anche generi alimentari, in particolar modo per i bambini. Siamo riusciti a fare un carico, abbiamo caricato un furgone pieno, zeppo di questi prodotti, e qui anche mi sento di ringraziare ovviamente chi ha fatto, adesso non so se fare il nome, ma comunque chi ha fatto la donazione dei farmaci, quindi potete dedurre chi sia, no? E quindi veramente ha fatto una grossa donazione. Noi avevamo messo a disposizione anche un contributo di 1.000 euro per acquistare appunto questi farmaci. Questi farmaci, anziché pagarli, quello che ha fatto la donazione ci ha detto: guarda, non voglio neanche un euro, e questa donazione, quindi pari a quella cifra, la faccio io di mia spontanea volontà. Quindi mi sento anche di ringraziarlo in questo momento, insomma, ecco. Poi so che sono arrivate delle persone, però momentaneamente sono alloggiate presso un familiare che avevano qua in comune di Vidor, quindi tipo so di una sorella, di una figlia della sorella e una nipote, quindi ecco, e queste sono già ospitate qua, questi sono 2 certi. Adesso dopo ovviamente là subentrano gli accordi tra USL, Regione e Caritas, no? Allora noi abbiamo già un riferimento con la Caritas di una signora di Pieve di Soligo. Chi ha necessità di far venire, perché ci sono state disponibilità di famiglie, addirittura una famiglia ha messo a disposizione una mansarda se poteva venire 2 ragazzi con una mamma, eccetera, no? Perché normalmente sono ragazzi e donne. E hanno messo a disposizione questa mansarda, sebbene è la stessa unità familiare, comunque loro la mettono a disposizione volentieri. Quindi io indirizzo questi qua che fanno queste richieste, l'indirizzo di interpellare questa signora della Caritas che è diciamo referente per il nostro territorio, quindi da Pieve Soligo, Sernalia, Moriago, Vidor e Farra di Soligo anche. E quindi però là ci sono delle procedure, diciamo, quando arrivano devono fare sicuramente il tampone subito, poi devono rimanere in quarantena 5 giorni e poi rifare un tampone. Se anche il secondo tampone risulta negativo, devono procedere per la cosa sanitaria, per il fatto di sanitaria, capire se sono vaccinati, se non sono vaccinati. Da quello che ho capito io, se sono vaccinati anche con il vaccino loro Sputnik, no? Devono comunque fare un richiamo della Pfizer o della Moderna qua da noi. Ecco, questo è lo stato attuale. Oggi ho avuto anche modo di parlare con, lo dico anche, con le suore di Elnè,
e loro metterebbero a disposizione una loro, sai che là dentro ci sono 3 unità, no? Loro abitano, attualmente sono in 3, abitano sulla casa vecchia, diciamo quella proprio originale, no? Quando è nata l'ordine là. Hanno libera la stanza, la casa, scusate, dove abitavano prima, quindi hanno al piano terra un salone grandissimo con una cucina. Sopra mi pare ci siano 5 o 6 camere con relativi bagni. Ecco, anche loro hanno detto se sono già in contatto con questa referente della Caritas di Pieve di Soligo, se varranno delle richieste, loro sono disponibili ad ospitare eventuali, diciamo, queste persone, questi profughi, chiamiamoli così. Valdobbiadene, il Guicciardini, attualmente non so se oggi ne siano arrivati ancora, ieri ne avevano 10 già ospitati, perché prima era partito, doveva arrivare quelli che erano positivi, quindi là erano seguiti da infermieri e così. E adesso da ieri so che ne avevano 10 che non erano quelli positivi, perché non funge più da hotel Covid, ma funge appunto d'alloggio, insomma, per queste persone che arrivano profughi, diciamo, ecco. E mi pare possono arrivare a oltre 100, a ospitarne oltre 100 ai Guicciardini. Ovviamente là sono seguiti sia dal lato sanitario, e quindi uno che arriva là si regolarizza anche con la tessera sanitaria, con i vaccini e tutte queste cose, insomma, ecco. Questo posso dire attualmente, insomma, ecco. Però al comune sicuramente non arriveranno richieste dettagliate così, perché io dico faremo, se qualcuno le farà le richieste, li invieremo appunto a questa referente di Pieve di Soligo che... No, qua sinceramente non ne ho viste, no, non ne ho viste, tranne che i primi 2, quello che dicevo prima, che ovviamente sono arrivati, però sono stati ospitati da una loro parente stretta e sono ancora qua, insomma, ecco. Questo. Sì, beh, infatti, ma dopo adesso ne arriveranno altri comunque sicuramente, perché ho già sentito parlare, quindi se arriveranno, che ci comunicheranno la disponibilità, ben facciamo da referenti, quindi tra loro e la Caritas. Sì, beh, senz'altro. Beh, questo qua, dopo, come diceva anche ieri Zaia Valdobbiadene, se finisce presto possiamo pensare ad avere i 300-400 mila persone, però se la roba va avanti diventa molto molto più grande questa cosa, ecco. Quindi speriamo bene che qualcuno si metta la mano sulla coscienza e smetta di fare queste cose, insomma, ecco. Ce l'auguriamo, perlomeno. Ecco. Bon. Quindi se possiamo chiudere qui. Bon. Grazie a tutti e arrivederci.